Ogni parte del mondo ha il suo fascino, ma trovare una così grande ricchezza e varietà di atmosfere, cultura e storia in una nazione piccola come l'Armenia non è cosa semplice. Questo paese del Grande Caucaso dispensa infatti non poche sorprese, accessibili e a buon mercato, ma anche con il grande vantaggio di una destinazione ancora preservata dal turismo di massa. Dalla vivace e dinamica capitale Yerevan all'infinita costellazione di chiese e monasteri spesso arroccate in luoghi suggestivi, l'Armenia è anche la culla delle origini del vino che si traduce non di rado in ottime bottiglie da bere. La natura, remota e tranquilla soprattutto d'estate, viene interrotta ogni tanto da note curiose, a volte da guardare, a volte da gustare, a volte da provare o da scoprire con grande emozione. Tutto questo in Viaggio con me. Trovare una destinazione ricca di storia e di cultura, ospitale, sicura, conveniente e persino vicina, sembra un'impresa impossibile, eppure basta prendere un volo per Yerevan e scoprire che questa meta esiste. L'Armenia è infatti un luogo capace di stupire, come farebbe uno scrigno segreto che vuole però farsi ammirare senza troppa gelosia. Lo capisci subito arrivando nella capitale, vivace crocevia ed emblema di ciò che il paese caucasico è stato, ma soprattutto vuole essere. Una città moderna che ospita quasi la metà dei circa 3 milioni di abitanti dell'intero paese che da sempre si è dovuto difendere da nemici potenti, come sottolinea e ricorda la statua della madre armena, che dal Parco della Vittoria concede anche un ideale colpo d'occhio della capitale. Due curiosità sulla capitale armena. La prima è che il suo nome deriva dal verbo yeveral, che in armeno significa letteralmente apparire, e il riferimento va direttamente a quando Noè approdò con la sua arca sul monte Ararat. La prima città che gli apparve fu proprio la capitale armena. La seconda, e che forse non tutti sanno, è che Yerevan è stata fondata 29 anni prima di Roma. Le tracce di questo antico passato vengono a tratti sbiadite dalle più evidenti testimonianze del periodo sovietico, che qui è durato dal 1920 al 1991, quando il paese ha ottenuto la sua definitiva indipendenza. In città non sono molti i monumenti da vedere, ma vale assolutamente la pena scoprire il complesso di Cascade, che tra l'altro ospita il Museo d'Arte Moderna e offre un ulteriore e interessante scorcio della capitale. Immancabili e autentici anche i mercati, come quello coperto di gum, che anticipa un po' la particolare e gustosa cucina armena, tra le trecce d'erba aveluk usate per una gustosa e tipica zuppa, o il caratteristico formaggio cecil audacemente conservato in salamoia. La vita notturna, animata da una popolazione molto giovane, è piena di locali, tra cui il decisamente troppo turistico Tavern Yerevan, dove però è possibile ascoltare un repertorio di canzoni tradizionali quasi sempre accompagnate dal caratteristico suono del duduk, uno strumento riconosciuto come patrimonio immateriale dall'UNESCO. Tra i locali che ho preferito c'è sicuramente Invino, dove ho conosciuto la proprietaria Mariam, una paladina della nuova cultura del vino armeno. For me, wine is the same as love, as passion. Per me il vino è la stessa cosa dell'amore. With wine, È passione, perché con il vino arrivano sia l'amore che la passione. Quindi per me è l'amore che porta il vino e le persone che arrivano insieme. È una grande opportunità per entrare in contatto con bellissime persone che condividono con me la passione per il vino. Ma per l'Armenia il vino significa anche tradizione e cultura.
Significa radici profonde nel territorio che ricordano chiaramente il nostro passato, ma che offrono anche l'occasione per farlo riscoprire al mondo moderno, presentandolo nel miglior modo possibile attraverso una selezione di vini di qualità e di grande varietà. And presented in the best way we can through quality wines and a selection of great wines. Yerevan è anche un ottimo punto di partenza per scoprire il piccolo ma intenso territorio armeno, grande più o meno come il Piemonte e la Val d'Aosta messi insieme. Come abbiamo detto, uno scrigno di tesori, come il monastero di Gegard, che dista circa un'ora dalla capitale. Parzialmente scolpito nella roccia e fondato nel IV secolo da San Gregorio Illuminatore, questa chiesa ospitava un tempo, secondo la leggenda, la lancia che ferì Cristo, oggi custodita nel museo di Etchmiadzin. Qui non di rado è possibile assistere all'esibizione di antichi canti religiosi che donano a questo luogo un'atmosfera ancor più suggestiva. Da non perdere anche il Tempio di Garni, l'unico esempio di struttura greco-romana con colonnato ancora visibile in Armenia, la cui origine non è del tutto certa, ma si stima che possa essere stato costruito per volere del re Tiriade nel I secolo d.C. Questo tempio precristiano, forse eretto in onore del dio del sole, Mitra, e posizionato lungo un'ansa del fiume Asat, dagli anni 90 viene usato anche come santuario dei seguaci del neopaganesimo armeno. Prima di abbandonare quest'area, da non perdere la famosa Sinfonia delle Pietre, un monumento naturale nella Gora di Garni. Questa eccezionale formazione rocciosa di basalto, con colonne alte quasi 50 metri e che ricordano un organo, porta a un remoto e suggestivo paesaggio di antiche colate laviche. Una meraviglia della natura. Un viaggio in Armenia è molte cose, sicuramente è un viaggio alle origini del cristianesimo, visto che è stata la prima nazione al mondo ad aver reso ufficiale la religione cristiana. Una evangelizzazione portata in questa terra dai discepoli Taddeo e Bartolomeo e rafforzata dalla mistica figura di San Gregorio Illuminatore, il più famoso santo armeno che nel monastero di Corvirap si dice fu imprigionato per ben 13 anni in fondo a un pozzo ancora oggi visibile. Monastero di grande fascino e suggestione anche per l'eccezionale vista, quando non c'è foschia, del monte Ararat, oggi purtroppo in territorio turco, ma storicamente emblema di questo paese. Una presenza, quella di questa vetta che supera i 5.000 metri di altezza, che vi accompagnerà numerose volte girando l'Armenia. Come una costante saranno i monasteri che incontrerete lungo il viaggio. Tra i più belli c'è sicuramente quello di Noravank, raggiungibile a 2 ore di distanza dalla capitale guidando verso sud. Posizionato in una stretta gola del fiume Amagu, come spesso capita a questi monumenti, ha una storia antica e travagliata. La sua origine potrebbe risalire addirittura al IX secolo, ma quello che si vede oggi è testimonianza più recente, intorno ai primi anni del 1200, quando il monastero era un importante centro religioso e culturale. Nel suo gavit sono ancora presenti numerosi sepolcri appartenenti all'antica e facoltosa famiglia degli Orbelian, elementi che donano ancor più sacralità a questo luogo. Il monastero di Noravank è anche molto vicino alla cittadina di Areni, sicuramente la capitale del vino armeno e forse del mondo.
Qui infatti si trova un'eccezionale testimonianza delle origini di questo nettare prelibato. La cava di Areni 1 fu esplorata per caso dall'archeologo armeno Boris Gasparian, che nel 2007 fece una scoperta di notevole valore storico. Tra queste rocce sono emerse le innegabili tracce della prima cantina dell'umanità, risalenti, secondo il test al carbonio 14, a 6100 anni fa. Se le origini del vino sono ancora stime teoriche, questo luogo mette un punto chiaro lungo l'asse temporale e consente all'Armenia di godersi, almeno per il momento, questo innegabile primato. Proprio la zona di Areni, che dà anche il nome a uno degli oltre 400 vitigni autoctoni del paese, forse quello più conosciuto e apprezzato, è una delle aree di maggiore produzione di vino dell'Armenia e meritano sicuramente una visita e una degustazione le cantine di questa zona, come quella di Inaneri, che dispensa non poche bottiglie di qualità e metodi di produzione super moderni. Ma c'è spazio anche per esperienze più genuine e semplici, come quella che si può avere nell'accogliente vigna di Momic, che dimostra anche la volontà di offrire esperienze turistiche alternative rispetto alle mete tradizionali. Ma se cercate un luogo piuttosto alternativo e originale, non perdetevi questo. I sassi di Matera hanno un gemello armeno, si chiama Hrânzărești, letteralmente la Valle delle Mele. Queste abitazioni completamente scavate nella roccia ospitavano nei primi del Novecento oltre 8.000 persone, ma gli standard abitativi erano talmente bassi che intorno agli anni 50 l'Unione Sovietica decise di trasferire tutta la popolazione in un nuovo villaggio più ospitale e con uno standard di vita decisamente migliore. Un luogo molto scenografico e particolare che vale la pena visitare anche per immergersi in un ambiente naturale e, come spesso capita in Armenia, con pochissimi turisti al semino. Tra le esperienze assolutamente autentiche da fare in Armenia, obbligatoria anche quella culinaria per assaggiare il tolma, uno dei piatti nazionali per eccellenza. Io ho avuto il privilegio di farmelo cucinare dalla signora Alvard e vi spiego come si prepara. La ricetta è semplice, ma l'esito non è scontato. Per realizzare questa prelibatezza ci vogliono della carne macinata di vitello, ma nella regione di Tavush aggiungono anche della carne di maiale, una spruzzata di pepe nero, paprika, un po' di timo, sale e del riso bianco precedentemente preparato. Si mescolano gli ingredienti con pazienza e perizia, quindi si usano le foglie di vite o quelle di cavolo cappuccio per realizzare l'involtino. Terminata la preparazione, si mette tutto in pentola con un po' di acqua, passate di pomodoro e si cucina a fuoco lento per 40 minuti senza mai mescolare. Con mezzo chilo di carne si ottengono circa 20 tolmà, che bastano per 2 armeni e probabilmente per 5 italiani, a meno di non trovarvi davanti a quelli della signora Alvard. In questo caso sarà difficile dire basta. Nell'infilata di monasteri che passerete in rassegna in Armenia, quello di Tatev non può certo mancare, anche perché per raggiungerlo si deve prendere la funivia reversibile più lunga al mondo. I suoi 5.752 metri di lunghezza, senza sosta, record inserito nel Guinness dei primati, si percorrono con un suggestivo scorcio sulla gola del fiume Vorotan, ma anche con qualche palpitazione che però viene mitigata dal fatto che ci si impiega solo 12 minuti per giungere a destinazione.
Ulteriore gratificazione è la visita del monastero costruito nel IX secolo e composto principalmente da 3 chiese, un tempo importante centro spirituale del paese. Se vi imbattete in qualche rituale religioso che vi sembra diverso dai nostri, non vi sbagliate. La chiesa armena, meglio ricordarlo, è infatti autocefala e ha diverse differenze con la chiesa cattolica romana. L'importanza di Tatev è anche legata al fatto che questo complesso ha ospitato una delle più antiche e importanti università della nazione, tra le prime ad essere organizzata in facoltà come quella di teologia, filosofia e architettura. Ok, se vi state chiedendo se oltre ai monasteri in Armenia c'è altro da vedere, vi rassicuro, la risposta è sì. Gli amanti dell'avventura e del trekking hanno infatti diversi sentieri a disposizione e rimanendo nella parte meridionale del paese vi suggerisco di percorrere quello che porta alla cascata di Shaki. Non è forse tra le più spettacolari del mondo, ma offre un'ottima occasione per spezzare il pellegrinaggio religioso e per immergersi davvero nella natura. A mio parere la cascata di Shaki è anche decisamente più interessante di quella di Jermuk, che normalmente viene inserita nei programmi turistici. Parlando di natura, è inderogabile anche una visita lungo le coste del lago Sevan, uno dei più grandi laghi d'alta quota al mondo, visto che si trova a un'altitudine di circa 1900 metri. Una superficie d'acqua dolce davvero imponente, se si considera il fatto che è grande più di 3 volte e mezzo il lago di Garda, che è il lago più grande d'Italia. Le soste possibili in quest'area sono numerose, come quelle al cimitero di Noratus, il più antico dell'Armenia, che merita di essere visitato per i numerosi kachkar, le tradizionali croci di pietra. Queste decorazioni tipicamente armene sono inserite nella lista del patrimonio mondiale dell'UNESCO per il grande valore artistico e culturale. Qui ce ne sono oltre 700, alcune risalenti al VII secolo e tutte rigorosamente rivolte verso ovest. Lungo la costa non vi perdete anche una rapida visita al monastero di Sevanavank, che merita una sosta anche solo per l'ottima posizione e la spettacolare vista sul lago di Sevan. Ma a pochi chilometri di distanza da questo posto c'è il villaggio di Sagunt, dove potete assaggiare il più buon lavash della vostra vita. Questo pane tradizionale, fatto come si faceva una volta, ovvero cotto nei tonir, forni scavati nel pavimento, richiede una manualità non banale e tempi di cottura brevissimi, meno di 1 minuto. Mangiato insieme a formaggi di fossa ed erbe aromatiche è una vera delizia. A 100 km a nord di Yerevan si trova il villaggio di Fioletovo. Apparentemente uno dei tanti posti sperduti tra le montagne armene, ma qui vive una popolazione davvero particolare, quella dei Molokani, una etnia di origine russa con storie e tradizioni secolari. In questo fazzoletto di terra, isolata dal resto del mondo, abita infatti questa minoranza che per certi versi potrebbe essere accostata a quella degli Amish, visto la ritrosia per la modernità. Sono essenzialmente pastori e contadini che hanno ben poca voglia di comunicare con l'esterno, anche se 2 chiacchiere, diciamo più a gesti che a parole, sono riuscito a farle con Liuba, che a casa sua ci ha preparato un tipico pranzo locale con l'immancabile borscht, la zuppa di verdura, i pelmeni, ravioli ripieni di carni e una tisana di erbe locali, pare miracolosa, che forse non è la bevanda ideale da bere in estate. La casa di Liuba conserva anche una piccola zona museo che porta indietro le lancette del tempo agli inizi del secolo scorso. Se cercate una chicca fuori dai soliti tracciati, qui siete nel posto giusto, a patto di parlare russo o di avere una guida che lo faccia per voi.
Lungo i tracciati tradizionali, invece, avrete a che fare ancora con tanti monasteri che rimangono il biglietto da visita principale di un viaggio in Armenia. Tra gli imperdibili ci sono sicuramente quelli di Akpat e Sanain. Situati nella regione settentrionale di Lori, a 6 km di distanza l'uno dall'altro, rappresentano l'architettura medievale armena al suo apice. Fondati nel X secolo, sono noti per le straordinarie fusioni di stili architettonici bizantini e locali. Merita una visita anche quello di Aktala, sempre nella stessa zona, anch'esso un singolare mix di architettura armena, georgiana e bizantina, ma con una sorpresa peculiare. La chiesa dedicata alla Madre di Dio è infatti impreziosita da affreschi di grande impatto visivo, una vera rarità rispetto alla sobrietà e allo stile essenziale della maggior parte dei monasteri armeni. Forse l'unica concorrenza in termini numerici alle chiese in Armenia sono gli autolavaggi. Ce ne sono ovunque, in qualunque posto, anche nei villaggi più remoti. Il rapporto degli armeni con la propria auto, mi conferma Mauro, la mia validissima guida di viaggio, è in effetti particolare, un po' tra il feticismo e il maniacale. Insomma, paese che vai, usanze che trovi. E di cose particolari l'Armenia ne ha molte, basta cercarle. Una di quelle più particolari è farsi la barba in stile sovietico. Questo curioso locale nella graziosa cittadina di Gyurmy, aperto nel 1940 e rimasto pressoché immutato nel tempo, offre un servizio di prim'ordine, tanto che l'attesa per il proprio turno è sempre piuttosto lunga. Esperienza da provare. Per terminare un viaggio in Armenia riempendosi ancora di curiosità e aspetti inattesi, lasciandosi sorprendere dalla storia e dalle 1000 sfaccettature caleidoscopiche di questa nazione, la meta ideale, secondo me, è quella di Zoraskarer. Questo sito archeologico, chiamato anche la Stone Age armena, è un luogo ancora avvolto dal mistero. Forse costruito come osservatorio astronomico o come luogo di culto, non vi lascerà certamente indifferenti, come molti altri posti della meravigliosa Armenia.